hai sbagliato sbagliato ti fai male tu fai male figlio si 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 bravo è tutto il portiere frate si sta tutto il minuto si gioca a pallone sulla spiaggia per sconfiggere il tempo che oggi è mal tempo nuvoloso il prolungamento da nord acqua fredda che vieta il prolungamento del bagno in acqua salata e quindi noi giochiamo a